Mamma No, no, infatti ti avrei chiamato in questi giorni per dirti che per problemi di lavoro non so se riesco a scendere giù a casa per le feste Mi chiamo Marco Reale e sono un filmmaker e il nome della mia top 5 per Natale è Le cose che puoi fare se riesci a passare il Natale da solo Puoi fregartene del Galateo Questa è per te Spero che ti piaccia, eh? Ma sì che mi piace, però è il pensiero che conto Guarda, in realtà ci ho messo un po' per trovarlo, ma alla fine Ma è bellissimo Io lo volevo da un sacco di tempo, ma come facevi a saperlo? Beh dai, che è un patico musco Puoi avere solo regali che ti piacciono E beh 46 69 39 31 E puoi finalmente battere tua zia Maria Tombola Puoi dire tutto quello che pensi Che vuoi dire quando metto la testa a posto? Senti, zio, io sono stufo di sentirmi fare sempre le stesse domande Quando metto a posto la testa, che cosa faccio nella vita Anzi, sai che io ce l'ho una vita E ora ti rispondo Mi stai antipatico, mi sei sempre... No, mamma, mamma, per favore stai guarda Lasciami parlare perché delle cose devono essere rette Allora, zio, mi stai antipatico Tu e quella scema di zia Maria che mi vince sempre da Tombola, hai capito? Sì, che state come due calettini davanti alla tv Anzi, sapete che c'è? Mangiatela alla cena di Natale, eh? Zio, mentre ci sono i ragazzi Anzi, si sono i ragazzi Si, mi se non muove bene Anzi, sapete che ci sono i ragazzi Ma che sia l'ambilità E non c'è tempo Ma che sia l'acqua E non a volte Ma che sia l'acqua Ma che sia l'acqua Ma che sia la meru Ma che sia l'acqua Ma che sia l'acqua Puoi sperare che l'anno prossimo sia diverso